Oggi eseguirò un tramonto sul mare, i colori della sera, un dipinto ad olio 30x40 cm e userò questi colori: bianco di titanio, nero di Marte, Bruno Van Dyck, ocra gialla e blu cobalto. Eseguirò questo dipinto dalla costruzione del fondo fino all'elaborazione di tutto il dipinto in tutte le sue parti. Vi prego di porre attenzione attentamente a tutti i passaggi. Spero che siano utili e informativi. Vi ricordo di iscrivervi al canale, di sostenerlo come state facendo con una condivisione del video, con un commento sotto la descrizione del video e mettendo un mi piace. E soprattutto grazie per la vostra visualizzazione. Vi auguro una buona giornata e arrivederci a presto. Buona visione. Blu cobalto, Bruno Van Dyck e bianco di titanio. Bianco di titanio è in maggior parte presente in questa miscela colorata, poco blu cobalto e ancor meno Bruno Van Dyck, e quindi campisco circa la metà, quasi la metà della superficie, che è 30x40. Un azzurro chiaro, omogeneo, in preparazione del fondo del dipinto che poi andrò a fare. Adesso giallo di cadmio, dall'inizio dell'orizzonte del mare fino quasi ad incontrare l'azzurro che abbiamo steso. Avverrà dopo questa stesura, dopo che io avrò steso il giallo di cadmio fino a quasi incontrare l'azzurro, in un secondo tempo avverrà l'osmosi, la fusione di questi due colori, che rappresenteranno una base molto importante e direi essenziale per il dipinto che io andrò a eseguire successivamente. Il bianco di titanio mi aiuta a accompagnare il giallo di cadmio all'interno della superficie azzurra. Come vedrete, e come è facile aspettarsi, si macchierà, tra virgolette, di verde. E non potrebbe essere altrimenti, perché il giallo, ovviamente, la componente di giallo è molto importante, però noteremo subito, quando è terminata questa osmosi, che la parte superiore, benché ora ci sembri così verde, non sarà altrettanto quando avremo terminato tutta la superficie. Avrà quella tonalità azzurrina, crepuscolare, che mi interessa trovare e che si può ottenere mediante appunto questa pratica che deve essere fatta su colori freschi, quindi non su colori asciutti. Abbiamo dato l'azzurro e il giallo e lo fondiamo attraverso il bianco di titanio. Mi raccomando, questi colori devono essere freschi appena dati, perché se no non sarebbe possibile questo tipo di pratica. Al termine, quando avrò finito a fondere questi due colori sopra l'orizzonte, mi occuperò del mare. Il mare, la base del mare del fondo, sarà blu cobalto e nero di Marte. Ovviamente, quando noi abbiamo in mente un progetto per un dipinto, che sia esso scaturito dalla nostra fantasia, da un bozzetto, dall'immagine che abbiamo costruito, da una serie di immagini che si sono sovrapposte, se noi abbiamo chiara l'intenzione di ciò che noi vogliamo fare, la preparazione del fondo giocherà un ruolo importantissimo, perché ci faciliterà molto il lavoro successivo che noi andremo a fare sul dipinto.
Ecco, ora vedete blu di cobalto e nero di Marte insieme per creare il fondo del mare sottostante. Dicevo, è importante, se noi abbiamo chiaro qual è il nostro progetto, possiamo costruire un fondo che una volta terminato ci può veramente aiutare a sovrapporre successivamente i nostri elementi e aiutarci concretamente a ottimizzare il nostro percorso per arrivare a ciò che noi ci siamo prefissati. Io adesso ho intenzione di fare un tramonto e ho bisogno per questo tramonto di avere come base questa luce che proviene dall'orizzonte e si perde in un cielo che non è più ovviamente un blu intenso, ma è più chiaro. E da contraltare un mare al di sotto che è scuro, perché ha perso e sta perdendo la luminosità del cielo. La striscia dell'orizzonte non deve essere completamente diritta, lo deve essere abbastanza, ma non è necessario che sia diritta, perché poi noi andremo a ritoccare sopra e quindi quando andremo a sovrapporre le nuvole la ricostruiremo, questa base. Ecco, adesso io ho preso un po' di bruno Van Dyck, un pochino di bianco e un pochino di ocra gialla e sto cominciando a disegnare questa nuvola che è in fondo all'orizzonte, che prende tutta la parte inferiore dello stesso e quindi tutta la parte sopra il mare. Tra il mare e il cielo c'è questa nuvola che mi serve da quinta per riuscire a creare uno spazio e creare una sensazione di lontananza. Io, lo ripeto, non uso mai, quando dipingo, nessun tipo di diluente, né trementina, né olio di lino, niente. Io uso i colori così come vengono e secondo me è fondamentale avere un fondo che possa riuscire a dare la possibilità di tirare il colore in maniera agevole. Quindi io consiglio, quando si dipinge e si fa un fondo, non lasciare che il fondo asciughi completamente, perché se al tatto rimane un pochino più fresco, non deve essere freschissimo, deve essere quasi asciutto. Allora dà modo, quando noi mettiamo il colore sopra, dà modo di essere più possibile la sua compenetrazione e anche usare più o meno, a seconda che sia necessario, il colore di fondo per riuscire ad amalgamarlo al colore che diamo sopra per ottenere una miscela vibrante che ci possa aiutare proprio a compenetrare le due tinte. Infatti vedete che il giallo affiora sotto il colore, cioè si impasta al colore che io sto mettendo sopra in questo momento, però non essendo così fresco, posso scegliere se farlo impastare o meno. Quindi io ho un colore in più che posso usare ed utilizzare a comodo mio. E questa è un'altra cosa interessante e importante da dover sapere. Se noi abbiamo un progetto preciso e sappiamo quello che faremo e tutti i passaggi che dovremo fare per arrivare ad un risultato, noi non dovremo fare altro che mantenere questa costanza. E quindi io spesso mi do come disciplina
quello di non farmi prendere dalla tentazione di anticipare un passaggio, per avere la possibilità di portare avanti in maniera uniforme il lavoro ed avere una risposta dalle tinte, dalle superfici che tratto in maniera regolare e omogenea. Io so che il mare in questo dipinto gioca un ruolo fondamentale e devo pensare, e faccio questo ragionamento io quando dipingo, come in questo caso, io nella mia mente tengo ben presente come sarà il mare dopo che sarà terminato. Quindi devo immaginarmi, e mi immagino, il mare sottostante come già concluso, come se io l'avessi già fatto. E questo mi aiuta a trovare una soluzione più consona, più esatta, più adatta per i colori che staranno sopra di esso. Questo colore qui, che ha queste tonalità di giallo, ma allo stesso tempo ha una componente di Bruno Van Dyck abbastanza interessante, importante, con lo scuro successivo che avrà il mare, avrà la possibilità di sembrare quasi un pochino più illuminato quando vicino alla linea di orizzonte. L'illuminazione, perché poi la pittura si gioca tutta qui, nell'illuminazione, più o meno illuminato. La luce è fondamentale, è pleonastico dirlo, è banale, però è il colore che è più chiaro e più scuro, dà la possibilità al pittore di imitare la luce, quindi di imitare la natura, la corrispondenza della nostra visione della natura, che è fatta di questa materia. Per ottenere la lontananza, per ottenere questa finzione di lontananza, questo giallo che io ho messo vicino all'orizzonte mi aiuta, perché se sopra sovrappongo le nuvole scure, che sono naturalmente in controluce, io ottengo subito questo. Però naturalmente questo non posso farlo immediatamente, devo per gradi avvicinarmi all'oscuro, un po' come abbiamo fatto col disegno della volta scorsa, tenendo sempre ben presente che il mare sarà più scuro di quanto noi possiamo immaginare. E siccome sarà più scuro, forse risulterà più opaco, ma questo lo vedremo in un secondo momento. Ora mi limito a iniziare a dipingere le nuvole, queste strisce di colore Bruno Van Dyck misto un poco di ocra gialla, quindi con quel tanto di tonalità rossastra che mi aiuta a sollevarlo da quel giallo del fondo, a cui molte volte mi aggrappo e quindi lo compenetro, come potete vedere. Però se notate questo rossiccio che voi vedete comparire dal pennello non è altro che una parte di ocra gialla un po' più sostenuta, che aiuta a sostenere il colore.
Adesso sto schiarendo un pochino la nuvola centralmente e vicino all'orizzonte per creare ancora di più questo tipo di effetto. Gli scuri e i chiari che sovrappongo in successione servono per dare corpo al colore. Non è detto che un colore scuro sia definitivo o un colore chiaro messo sopra lo scuro lo sia altrettanto. Mi servono tutti per dare più corpo al colore, perché più il colore ha corpo e si distacca dal fondo, più riesce a far vibrare tutta la sua materia. Parlando di materia del colore non può che non venirmi in mente Constable. E se per chi ha avuto fortuna di poter vedere un suo dipinto da vicino avrà ben presente di che materia parlo e di quale quantità di materia. E mi veniva in mente di paragonarlo, anche perché lui lo considerava, aveva una grande considerazione per questo pittore, di paragonarlo in un certo modo a Canaletto, perché Canaletto nel 1745 va a Londra e si stabilisce a Londra e ha un'intensa attività di pittore con un grande successo. Però se voi andate a vedere i dipinti di Canaletto, la materia dei dipinti di Canaletto è proprio pochissima, eppure riesce con un'abilità straordinaria a creare degli sfondati, delle sfumature, delle consistenze del colore nell'aria e nel paesaggio veramente straordinarie. E Constable amava molto Canaletto, ma tutti gli inglesi lo amavano, per una semplice ragione, perché lui aveva avuto l'idea geniale di trasferire i cieli italiani nei paesaggi inglesi. Quindi non più quei blu forti, potenti, ma quegli azzurri tipici delle nostre estati. E questo fece un grande scalpore e un grande successo. Infatti se voi andate a vedere tutti i dipinti di Canaletto che ha fatto a Londra, poche sono le nuvole. È proprio il successo di questi grandi cieli che trasforma la luce del paesaggio sottostante. Quindi poca materia in Canaletto. E ciò che stupiva molto Constable era proprio questo, la capacità di indagare con così poca materia, con profondità, il paesaggio che aveva davanti. E tramite queste tonalità chiare, queste luci, riuscire a creare quell'atmosfera dove il colore era in primo piano, era protagonista proprio dal punto di vista della tinta, non tanto della materia di cui era fatto. Passando oltre, Constable raggiunge invece, direi quasi l'opposto, cioè mette sulla tela tantissima materia. Ed è, secondo me, la grande differenza che c'è fra lui e Turner e i pittori che vengono successivamente a loro, soprattutto gli impressionisti. Non è, a mio parere, la ricerca della luce o del colore in Turner e Constable, ma è la ricerca della materia e attraverso la materia esaltare il colore. Se si guardano da vicino questi dipinti, c'è proprio questa ricerca
soprattutto da parte di Turner in maniera più esplicita e forse più forzata e portata quasi all'estremo, di una successione di strati di colore che esaltano uno l'altro in successione, per poi risultare nel dipinto finale una vera e propria esaltazione della materia. Ecco, se proprio un dipinto collega queste due epoche così lontane, perché è passato del tempo, da Turner a Monet, questi due pittori, è l'impressione a levar del sole, dove questo sole qua è lo stesso che ritroviamo in alcuni dipinti di Turner, che ha la funzione proprio specifica di donare un punto preciso di colore che risalta in tutto il dipinto. Ma tolto questo, e sicuramente Monet ha guardato a Turner e ne sono proprio sicuro di questo, tolto questo, le due direzioni che prendono Turner e gli impressionisti sono completamente diverse, perché appunto, e ritorno a dirlo, il grande protagonista dei dipinti di Turner è il colore, però in quanto si presenta come materia colorata. C'è una sala alla Tate Gallery di dipinti dove il bianco è il colore prevalente, e in questi dipinti si nota proprio questa struttura sovrapposta di strati di colore che ricercano questa sensazione di corposità e di struttura della materia pittorica. Ecco, vedete, adesso sto mettendo sempre questi tre colori: bianco, Bruno Van Dyck e ocra gialla. Questi tre colori sono quelli che formano le nuvole che si sovrappongono allo sfondo del cielo, e quindi hanno questa capacità con il loro tono scuro di creare la sensazione della profondità del cielo. Più avanti nel dipinto, e questo posso permettermelo perché è un colore che viene anche introdotto nel mare, che è il nero di Marte, aggiungerò all'ocra gialla, al Bruno Van Dyck e al bianco del nero di Marte, per rendere più, da una parte, omogeneo il dipinto, e poi per rendere più profondo il tono dell'oscuro, del nero, delle nuvole. Quindi sono tutte nuvole in controluce, non ci sono nuvole illuminate particolarmente. La luce è tutta nello sfondo, quindi lo spettatore guarda lo sfondo, e che è la cosa che nota subito e di cui non potrà più liberarsene per tutto il tempo che guarda il dipinto. Quello che fanno le nuvole in questo momento, in questo preciso istante, nella loro composizione, è quello di creare la lontananza, la sensazione proprio di spazio, quella stessa sensazione che ricercavano attraverso il colore tutti i pittori che ho nominato. Questi tre pittori che secondo me varrebbe veramente la pena di analizzare e di studiare insieme.
proprio per la loro particolarità e peculiarità di struttura della pittura di paesaggio. La pittura di paesaggio che è quella che in assenza dell'uomo presenta forse ancora di più l'uomo, perché ne presenta la visione, perché ciò che noi rappresentiamo, ciò che i pittori hanno rappresentato non è altro che ciò che l'uomo ha visto. Quindi non c'è forse in alcuni casi altro modo migliore per rappresentare l'uomo che rappresentare ciò che vede e quello che è il risultato di ciò che ha visto. Che lo rappresenta pienamente. Insieme al nero di Marte metto anche del blu cobalto. Ricapitolando, i colori che uso sono blu cobalto, bianco di titanio, ocra gialla, nero di Marte e Bruno Van Dyck. Questi qua sono i colori che uso in questo dipinto. Ecco, in questo caso io sto modellando il colore, sto costruendo l'impasto del colore e quindi mi servo della materia per esaltare la forma che andrò ad eseguire sopra questa materia. Per cui non sempre la costruzione della materia è esteticamente interessante. Lo è il suo risultato e ciò che io voglio ottenere. Però è interessante vedere la costruzione di questa successione di colori che si sovrappongono per ottenere il risultato voluto. L'ocra gialla si mischia al Bruno Van Dyck, al nero di Marte, al blu cobalto, perché tutti questi colori rappresentano, sono delle note che ora sono in accordo, sono in armonia, quindi qualsiasi punto del dipinto si mettano, non c'è pericolo che possano stonare. L'unica cosa a cui bisogna stare attenti è l'aspetto formale, quindi proprio l'aspetto della pennellata. Mi servo anche dell'azzurrino che è sotto a tutto questo colore che sto mettendo in grande sostanza sul dipinto. Mentre il dipinto sta entrando nel vivo, mi piace ringraziare veramente tutti coloro che stanno seguendo il canale. Vi ringrazio per l'apprezzamento e vi ringrazio per la costanza e per l'attenzione che dedicate a questi miei video. E questo mi è molto di sprone per me per continuare a farli e anche per riuscire a proporre sempre nuovi argomenti e nuove interpretazioni della realtà. Mi sono proposto in questi giorni di continuare questi due filoni che sto portando avanti. Uno è quello della storia della penna biro, che anche se il seguito non è tanto, però è un argomento che mi piace, e lo dico ancora una volta, portare a termine perché sento proprio un debito di riconoscenza verso queste persone e verso questo straordinario mezzo che hanno inventato. E il secondo è proprio quello dell'analisi delle tinte, della composizione delle varie tonalità di colore ad olio. Quindi questi sono i grandi filoni che poi
intervallo con questi dipinti e i disegni. Mi interessava anche proporre delle letture di opere d'arte, non tanto per farle vedere e per utilizzare questo stratagemma per riuscire ad attirare attenzione, ma proprio per proporre una lettura particolare dell'opera attraverso la tecnica usata e il colore usati, non tanto su ciò che rappresentano, ma su come lo rappresentano. Dal punto di vista di una persona che dipinge, che disegna, non tanto dal punto di vista organico di uno storico dell'arte, anche se poi gli argomenti si accavallano e si intrecciano. Ecco, adesso la necessità di cominciare a costruire il mare sottostante per dare corpo e continuità alle linee che sono state fatte in superficie e sulle nuvole è assolutamente fondamentale. Ecco il colore blu che si unisce al nero di Marte per creare questo colore opaco che è senza più il sostegno della luce del cielo, e quindi non è più quel blu che viene rappresentato, che può essere rappresentato quando la luce chiara del giorno lo illumina con il cielo blu che lo sovrasta. E quindi adesso vedo, dopo aver fatto questo scuro, dopo aver deciso qual era la tonalità di scuro che doveva essere tenuta per il mare, decido di intervenire ancora sulle nuvole, perché proprio facendo il mare, stabilendo lo scuro del mare, devo anche ritoccare la parte soprastante per uniformarla, perché il mare stesso, il colore del mare stesso mi suggeriscono il modo con cui io posso intervenire ancora nella parte soprastante. Bianco di titanio che è sporcato dal nero di Marte e dal blu cobalto sottostanti, e quindi in una prima stesura mi limiterò a creare questa sorta di colore tenue, di chiaro tenue, per poi dopo magari intervenire con dei riflessi un pochino più decisi, ma lievi, in maniera lieve, senza strafare, perché quello che mi interessa è proprio lasciare questo dipinto che è abbandonato a questi colori, senza riempire troppo, perché rischia poi di essercene troppa pittura. Bisogna quindi equilibrarsi, essere equilibrati in tutte le parti del dipinto per non sbilanciarlo anche da un punto di vista materico. Mi sono dimenticato di dire una cosa, che fra la stesura del fondo che ho fatto del colore celestino che va verso il giallo e del blu con il nero di Marte sottostante, dalla stesura di questo fondo alla dipintura sopra delle nuvole sono passati 3 giorni. Questo, come dicevo prima, mi ha permesso di intervenire sopra al colore non totalmente asciugato. Ora sto mettendo questo chiaro per creare un pochino di riflesso e dare un pochino di movimento al mare, e poi qualche altro colpo sulle nuvole, ma
e forse intervenire ancora un poco con lo scuro. E con questi ultimi tocchi siamo arrivati alla fine e del video e del dipinto. Spero che sia stato informativo e sia stato interessante. Vi chiedo di iscrivervi al canale, di mettere un mi piace, di condividere il video e di commentare sotto la descrizione dello stesso. Prima di lasciarvi vi voglio dire che è mia intenzione in un prossimo futuro fare una live e quindi avere un incontro con voi direttamente e una condivisione sul parere circa la pittura, il disegno, i video che io ho fatto, le mie attività e anche le vostre attività. Quindi questa è una cosa che sperimenteremo a breve. Vi ricordo lo spazio della community dove io posto delle fotografie o dei link a dei video e quindi commento come un blog le attività che faccio sul canale e anche in altri luoghi. Quindi non mi resta che ringraziarvi ancora una volta di essere stati qui e vi auguro una buona giornata e a presto, a martedì.